Ma io l'ho trovato Fa il chirurgo Ma chi ci è andato in banca? Invigile Ma come non lo conoscete? Dove lo trovo questo padre Marcello? Come fa di cognome? So solo che ama i loro Loro chi? Vedi? Adesso piangi Sul tram Cosa vuoi da me? Ti risarcisco Dove vai tu? Vengo io Ma perché? Non ti fidi? No 3, 2, 1 E' la magia dell'arte Spargi gioia e prendi grana Saverio Era nato per fare l'attore Un talento naturale Un genio Come era papà? Come te Il più bello di tutti Si mangiava la vita Segunda Ben arrivata Una famiglia un po' Allargata Dimmi quando tu verrai Dimmi quando, quando, quando E baciandomi dirai Ci sono degli altri colpi di scena Eh? Non, scena Non perché guarda Fermate la proiezione Perché io non li voglio sapere Va bene? Italia è in grado di Densets no date Otoco No cosare da Onnata Che cosa vuoi da me? Sempre vuoi da me? Marta? Jenny! Grazie per la visione!